Ahah, il primo livello della terza isola, sono veramente eccitato Bene ragazzi e bentornati qui in questo mio quinto, forse, episodio di Crash Bandicoot Scusate se ieri non sono riuscito a mettere i due video, ma ve li metto oggi Quindi questo lo vedrete alle 14.30 e poi alle 19.30 ragazzi, incredibile Eravamo rimasti, che avevamo sconfitto Air Kong, bella Kong Heavy Machinery, dobbiamo fare i tre livelli, diciamo, primi tre livelli della terza isola Arriviamo, mi raccomando, a 25.000 like anche per questo episodio Ah oddio, questi li odio Ok signori, concentratissimi, concentratissimi, non è vero, saremo schifosi alla merda Ma posso saltarci sopra perché fino a là non ci arrivo, non so No, non posso saltarci sopra, però ho fatto un esperimento, vabbè Allora dobbiamo fare le cose con calma, che sono morto due volte da idiota Oddio, questi? Ok, va bene, perché alcuni non gli puoi mettere il cazzo in bocca che si spaventano Questi diventano, tipo questo qua ci posso saltare sopra, secondo me no E invece sì, frate, madonna, sono un mostro Allora questi qua non mi dovrebbero fare niente, questi mi bruciano il culo Oh sì, maschera C'è qualcosa sopra? No La stavo bruciando così comunque, grande Su questo ci posso, no, so come quelli di prima, quindi immagino di no Let's go Ok Ok Signori, qui la skill ormai regna sovrana Pazzeschi Non mi dico che devo andare là, perché non ce la faccio E infatti, stavo anche morendo due volte Pazzeschi Scusatemi Ok E guarda che infame Allora questo qua lo posso toccare Quindi ci posso pure salire sopra Oh yes Mostriciato No, che merda Uh Ok Ah, pure qua c'è stato il coso del tizio cattivo strano Ok, quindi Però dovrebbe segnare se è il primo, il secondo o il terzo Forse te lo segno, non lo so Non lo so Rischiatissima Quante scatole so 86 Ok, signori Poi riguardando l'episodio dell'altro ieri In realtà mi sono accorto che mi sono perso un paio di cose Che poi mi avete fatto notare nei commenti Quindi commentatemi sempre scrivendo comunque i miei errori E comunque Allora io non l'ho detto Però questi video sono fatti per completare il gioco al massimo Quindi al 105% No, adesso non vuol trovare Ma alla fine Shalas da Marcin No, vorrei farlo al 105% Qui chiederete perché Perché c'ha più senso Guarda che schifo Oddio quanto ho rischiato, regà Non potete capirlo Merda Ma davvero Madonna, regà Sono un mostro Non mi ero manco accorto che quello si muoveva Quella è una vita? No No, che merda Vabbè risale su, immagino Sì, no, piera o mare, regà Ma sono stupido Ma sono proprio stupido, regà Ma sono stupido io Ma perché? Ok, siamo tornati qui Non c'è la vita, ovviamente Però almeno ci andiamo a prendere la C Ok Ho sofferto, regà Ho sofferto Ho sofferto particolarmente a rifare questo pezzo Ve lo dico Ci tengo proprio a dirvelo Voglio che voi lo sappiate Questo livello è una merda È infinito Come faccio qui? Sì, vabbè Sì, è impossibile C'è pure il gas di Dio Via il gas Uh Olè Questo casca sicuro Questo casca sicuro Quello non ho capito che era Però va bene Ok Secondo bonus Sì, no Ok, qual bonus? Sono un coglione di dimensioni bibliche O mica l'ho visto Ok Ma guarda quanto va veloce la merda Madonna, regà, ho rischiato un botto Sto rischiando una cifra Ok, va bene Mi dai un'altra C Ti prego Che ho l'ansia di vivere Ho veramente l'ansia di vivere adesso Dammi una C Ti prego Non voglio rifare tutto Non lo voglio Quello casca Quello casca è una merda No, guarda Si apre E beh Ah no, no Era già aperto, regà Scopo Via Lo sapevo, sì Ah sì, fai schifo Oddio il figlio No Santo Dio Allora, là ci posso andare tranquillo Perché comunque non fa niente Quello lì sputa? No, non sputa Credo O sì Vabbè, per sicurezza Noi adesso saltiamo E adesso saltiamo Ok Fa Guarda questo Oh, per camadoso Sono morto due volte nello stesso modo, ragazzi Sono proprio stupido Ok Va bene Ok Allora, quelli là non sputano Quindi Tecnicamente non è così complicato Basta fare così E basta fare così Però adesso la merda Vedi che fa schifo Proprio fa schifo, eh Gli fa schifo vive Sputa lì Quindi lo faccio così E la mia schiume prende una vita importante Che ci porta Dall'altra parte Oh mio Dio Ah sì Ah sì Guarda che entravo nel video games Ok, via Non ho contato Questo dovrebbe essere l'ultimo Ok Oddio, regà Tutta così Ho l'ansia La sbaglio sicuro qualcosa Lo sentite la tensione, regà Non l'ho contata È questa Ok Ok Ed è uno Ed è due Ed è tre Ed è quattro Ed è cinque Mostro Da quello che ho capito Non ho ancora preso la C, eh, regà In tutto questo Quelli non mi danno fastidio No Oddio, che cancrata Sì Vabbè No Come cazzo Sono morto Guarda che schifo Uuuuh Oddio, regà Non sono morto Ragazzi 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 Non so se sono fortissimo O una pipa Allucinante Ma sicuramente qualcosa Sono Volevi, eh Volevi, eh A merda Dai Sputa Sputa le fiamme dell'inferno Coglione C così Invece che si così C così Iiii Ah, ok Lo sono riuscito a prendere uguale Ma Siamo sicuri Vabbè Lasciamo perdere Maschera importante Siamo ancora a 38 Ehi Mi scordo che quelli risalgono Guarda che schifo La, la, la Cala Cala la melma, eh Quella cala, eh Succede qualcosa Non mi convince per niente Infatti Incesargo No, questi sputano Questi sputano Non so Sono a caso Ragazzi, ho l'ansia Oddio, cascavano Ok Ok Va benissimo Così Questa non sputa Eeeh Cancerosi, eh Questa è dura, eh Ok, ok Oddio Ho preso il tempo Incredibile Attenzione, questa torna indietro Ok Va bene Ah, devo saltare Oddio, che schifo Oddio, che schifo No Gesù santo Questo va più veloce Di questa merda Guarda che schifo Oddio Oddio, regà Ha calcolato al millimetro E due Vedi, me ne cicco sempre uno Regà Ma a me dite dove lo cicco Secondo me so O sono le cose quelle Le gemme colorate Per forza Cioè, magari c'è una zona Ah, ma questo saltavo Ah, bastardi Bastardi Saltavo con questo Io non che non ci so salito apposta Davvero Posso tornare indietro Boh, rischiamola un attimo Fuck Mi sa che non ce la posso fare No, non ce la faccio Olè Merde Ok Ah, devo rifare indietro quello Io ma rischio, regà Ma rischio proprio Sono un coglione Sono proprio stupido Eeeh, torero Ok Ok, ok Allora, dobbiamo tornare una cifra indietro Quindi Con molta calma e discrezione Voglio solo togliermi il dubbio Capito? Non è che voglio fare qualcosa Voglio togliermi il dubbio Poi al fine non servirà a niente E perderò Oddio, è al contrario Cazzo, è al contrario È difficile al contrario Uii Stava qua Stava tipo in zone Eh, cazzo Eh, vedi Eh, eh, a coglione Una maschera Tutto questo per una maschera? Davvero? Cioè, tutto sto casino per una maschera, regà Ok, mi sa che saremmo fermati qua prima Non mi ricordo bene, sinceramente Sì Stavamo qua Ok Stavamo in zone Sì, da piedi elastici WTF? Ah, ho sbagliato strada Però mi è andata quasi a culo No, sì Uh Adesso devo fare Ah, di qua Ah, mi è stata prank Ah, vedi Stavolta queste cose Che magari ci stanno mille cose nascoste Negli angoli Eh, tipo Vite infinite Ah, finito Eh, sì Manca sicuramente un pezzo della gemma Ma non ho visto da dove si potrebbe andare Ma va bene, signori Comunque Primo livello fatto Scrivetemi comunque nei commenti Mentre cresce Consigli Che Cortex power Incredibile Secondo livello del giorno Per noi Allora, questo mo' Appena si apre la porta Vi dico se mo' ricordo o meno Eh, mezzo Sì Oh mio Dio Non l'ho visti Eh, a merda Ma che pensate Oddio, mi sta da quasi fastidio Questa cosa Ah, messi di merda Oddio, c'ho la tripla maschera Regà Non devo far cazzare Guardalo, eh Come on Via Via No Aspetta, proviamo a mandare qua Eh, l'ho spregato, vedi Let's go Let's go Ucciderà qualcosa, immagino Una vita Cioè, davvero Io non voglio che voi commentiate Quello che è appena successo Perché non è Non è giusto Però, ok Cazzo, sono morto Uh, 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 uh Ok Ok Dobbiamo pure tornare indietro dopo, ragazzi Quindi Ocio Albucio Come disse Confucio Certo, tutte Tranne la C, eh Cioè, me la voglio far proprio rischiare Che odiosi bastardi Come cazzo faccio qua Wow, non muoio No, regà, ma Mo' devo tornare indietro E andare dall'altra parte Holy shit Siete pazzissimi, oia, regà Siete malati di mente Ma chi è il creatore? Dai Qua non so neanche Cioè, non la vedo la strada Freaking impossible Dai Let's go Qua c'è la merda Però se noi saltiamo Moriamo Capiamo se si Suicidiamo di nuovo Oppure riusciamo a fare Una cosa che non faccia schifo Grazie Ovviamente ho perso la maschera Che avevo acquisito Ovviamente Mi viene da dire Ma qua c'è la merda Che mi spara Ah, deve ricaricare Immagino Quindi devo fare Trick Trick Ah, no, non ricarica Lui ride E lui Taglia una cifra Questo è chiaramente Il laboratorio del breaking bed Eh, raga, ma questo Livello è un cazzo di labirinto Però, raga Perché poi dovrei tornare No, è impossibile Come cazzo si fa? Per me vediamo come va avanti Poi decidiamo come morire Fuck Ah, serve pure la gemma Quindi è tutto inutile Tutto inutile Oh Vabbè, raga Dato che è inutile Perché non posso prendere la gemma Io vado avanti E chi vese in cula Nel senso Pesso di merda Oddio, ho rischiato, eh Mori, mori Ok Eh, aspetta Prima di fa cazzate Cosa ho fatto? Oddio, devo tornare indietro Holy shit Vabbè, sono solo scale alla fine Quindi è molto Posso Mori Ammazzato Ok Ok, un mostro Quindi Posso passare Vabbè, però Fammi prendere la ciprina Che non se sa mai Oh, what? Mi l'avevo visto Ok, allora adesso Con calma E razziocinio Che non ci contraddistingue mai Vabbè, vabbè Siamo passati Eh, ma no È inutile È proprio inutile Non serve Non so cosa Ho cliccato sinceramente Vabbè Questo livello di merda Let's go Let's go Levate dal cazzo Ho rotto tutto Ho rotto pure il cazzo Ho rotto tutto Ho rotto il razzo Ho perso Guarda che merde Che schifo la vita, eh O può essere programmatori di crash Deve essere proprio triste Ma là non ci arrivo E in mezzo muoio sicuro Magari c'è una ciprina Magari c'è un cazzo No, ho lì Motherfucking shit Quasi quasi non lo faccio Questo, sapete, regà Tanto la gemma Non la posso prende Quindi io non lo faccio Vi inculo Non posso prendere la gemma No, sono un coglione Vabbè Tanto non la potevo prendere, regà Quindi rischiate di morire per niente Mi sembrava abbastanza stupida qualcosa Ok, mentre la telecamera sta morendo Finito il secondo livello Dobbiamo fare un altro E poi ci salutiamo E ci vediamo questa sera Rasta Ok, generator room Un altro dito in culo Non stiamo facendo le gemme E le reliquie Però poi le faremo Spero di riuscire a farlo Prima che si muoia La telecamera Altrimenti Ve lo finirò domani Immagino Qua c'è qualcosa No, non c'è niente Però per sicurezza Noi andiamo a romper Cazzo Ok, qua già si comincia A rompere i coglioni Noi torniamo indietro Con calma, Cortex Cosa ti urli? Cosa vuoi? Stai stupendo Guarda che schifo Intanto Guardali Olè No, che schifo Ma non lo fanno Ok, rifagliamo di nuovo Mi raccomando Ho fatto un pezzo incredibile Qui, eh Ostruoso, eh Quasi Incoerenza Ok, però adesso Immagino che rinasca Non voglio fare fail Quindi aspetto Infatti No, dai Maggrappati Ok, siamo tornati qui Incredibili Pazzesco Non era così complicato In effetti Devo saltare? Un botto Devo saltare molto di più Vediamo se rifailiamo No, incredibile Ok, qua Però Immagino che ci mandi da qualche parte Immagino Lo sto per immaginare Vabbè Cose Cioè Difficile Non troppo Non troppo Nascoste Dimmi che sono tutte vite Ma qua là come faceva essere Ah, no, ok Oh Oddio, fai schifo, eh Oddio, fa schifo, eh Ma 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 Sì La vita La vita Sì Di nuovo Vita Vita Ok Questo fa abbastanza cacare Come cosa Mi fa piacere questa cosa Comunque Che io debba sempre soffrire Una cinta Bonussino Che non prendiamo Oh mio dio Il rischio Boh Penso che fosse qui Dove sono morto prima Ah Dio santo Allora Rimoriamo di nuovo Mi raccomando Mi raccomando Santo cielo Ok ragazzi Questo è da capire un attimo Ok L'abbiamo capito Quasi perfettamente Là in basso Non so come ci si arrivi Sinceramente Non mi di che me devo tuffà Perché non ci credo Porco Ti prego Ti prego Io ti sto supplicando Dio santo Ok ragazzuoli Ok Va bene Bonus Ce lo facciamo No vabbè La maschera Non la prendo adesso Perché non si sa mai Ho perso la maschera Davvero Perché ho sbagliato Il primo salto Ok Ok Ce sto a culo Ma ce stamo Ce stamo a culo Ma ce stamo Abbiamo Una levata Air bonus Solo se ho mangiato A colazione Abbiamo perso la maschera Ma almeno Non abbiamo perso Due Adesso ce l'abbiamo Ok Però là sotto Come ci arrivo Regà Non capisco Mi sa che serve Qualche gemma ambigua Mi stai dicendo Che serve la gemma ambigua Proprio un colore Certo che voi C'avete lo schifo Proprio nella vita Dai Questo casca Eh lo sapevo Regà Sono un mostro L'ho detto Allora Qua non capisco Come stiano girando Sinceramente Non capisco Non capisco Non capisco L'ho passato a culo Ve lo dico Regà che L'agonia È quasi terminata Qua non salto Faccio così Qui faccio il pezzo Mi metto sulla N E volo sulla piattaforma Mi sembra abbastanza ovvio Come cosa Santo Dio Non ho preso nessuna C È quello il brutto Oddio eccola Regà eccola Boni Ah dal bonus Mi fa ripartire Ok regà Siamo qui alla C Di nuovo Ti prego Non failare Non failare Non failarla Ok Fantastico La cosa più bella Che potesse capitarmi Oggi Ah ok Siamo sotto qua Ah ok Siamo arrivati sotto Dove vedevamo Ok Spero di aver preso Tutte le scatole Perché sennò Che ansia E fatica Guarda che schifezza Di uomini Puglio però Sbaglio sempre No Oddio Non so Fosse dritto Mi era storto Qua però Non possiamo morire Ok Ce l'abbiamo fatta Incredibile Oggi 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 Non morire Prego Che poi Ci fa quel pezzo Quindi E morirò Sicuramente Per fare quel pezzo Inutile Morirò Oddio No Già lo sto odiando No Lo sto odiando Ok È solo uno Non è vero Non è mai solo uno No Questo non si capisce No Non si capisce Regà Oddio Forse un po' Poco poco Si capisce Guarda che Non lo so 49 Gemma per noi Con tre vite E finisce così L'episodio Incredibile Ce l'andiamo a prendere Non mi da La gemma Perché sono morto Probabilmente Quindi la devo fare Questa senza morire Perché se vede che c'è La gemma speciale Forse non me ne sono accorto Va bene Complicato ma fattibile Così perfetto Ma sei morto Eh sì C'è la gemma colorata Qua c'è la gemma colorata Quindi non si può morire Con le gemme colorate Signori Allora Nel prossimo episodio Vedremo i prossimi Tre livelli Quindi alle 19.30 Non mancate Lasciate 25.000 like Anche per questo episodio Che so che vi sta piacendo Moltissimo Noi comunque Sentiamo la prossima Che sarà fra qualche ora Quindi non perdete Quell'appuntamento E niente Ciao